Sì, non è lontano. Questo qua non ti ho appena sileare. C'è qualcosa sopra o no? Sì, non è lontano. Ecco la pozzetta se vuoi. Ma dove è andato questo? Oh, da lì sopra, da lì sopra. Spara a questo qua che mi sta puntando. Ah ok, lo vedo. Molto. Ecco l'armato, questo no. Vittato. Non c'era un'arma in questo tempo del posto? No, non c'era un'arma in questo tempo del posto. No, c'era un'arma in questo tempo e basta. E' un po' E' un po'. Sopra. C'erano i scusi. C'erano i scusi, ecco. Se quella casa è lottata è lui che è scappato lì, secondo me. C'erano i scusi. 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 I passi li sempre Ah, è qua, un'altra Ah, vediamo che mi tocca, eh, vabbè Allora, solo Un'assalta, fai Ehm... Se non vi acciarga, non è autentico Nella... non spetta le pozzette Le pozzette grandi non ne abbiamo Eh, io ho due Ah, ok Buona pozzetta Allora Questo Siamo tramortite, vediamo Se no, chi porta le pozzette? Ah, io già le vengo Io ho 20, io ho 20 vende Mi lasciate per fare tutti i buffi Mi lasciate per fare tutti i buffi No, ho 10 Sì, sì, arriva Anche le 10 Ma l'amico di questo? Cazzo Il gioco di merda Ah, è sul tetto della casa 15 Si confonde col blu Eccolo Ok Due hit all'oscuro Ok, mi sacca più di uno Sì, sì, vedi, sì Si sono scorsi sotto Probabilmente andranno Sotto la casa Andranno Questa casa è quella con il piano di sotto Quello bassissimo Eh, che se vanno in fondo in fondo Che cazzo facciamo Che cazzo facciamo? Come vi stanno? No, non stiamo so Dove ne so? Ah, ah, sono qua No! Aiuto, Ely, mi aspettavo che c'era il buco Ma non ho mai visto Dio Ah, attaccato Ah, attaccato Ah, attaccato Senta, attaccato Vai, vai Ma vabbè che ti si stendono qua Ah, ma c'è la base Vai, disto, vai Bost Senta, attaccato Senta, attaccato Vai, disto, vai Avete le porte? Qual è il cacchino? Eh, qua Eh? Allora, mi dai la cacchina Eh, sì Se ne abbiamo scudi Nessuno ha scudi Ah, no Manteniamo la cacchina Senta, attaccato Non c'è, non c'è Ok, davanti Davanti a noi Eh, sali sali Dov'è davanti? Aspetto Avis Ah, li vedo Uno a te Oh, ne abbiamo due a lato Oh niente, niente, niente Siamo dietro Aspetta Quello è poco avuto Mi è andato Stiamo da dietro Lasciamela Non ne ho Mi hanno rubato due bastardi Ho finito Oh, mi ci finono Non ha capitato Avete cura Ciagati A me ne vengono Ecco ciag di qua Ho chi lo vuole C'è una ciag qua No merda Oh, mi siamo andato al pompa Oh no Sto mettendo uno scudino Ma il pompa blu tattico non si trova quasi più Sto mettendo Eh, c'è viola Cosa ci si fa? Ah, da lontagna Lassalo io, lasciala a me Forse ti mi ha spinto 150 Sì Nooo Ma chi ti ha preso? Vabbè, non hanno vita Oh, non so, da dietro Ma dove? Sono qua, sono qua di metà Nooo Dio, ma porco Dio Di là c'è andato uno qua, eh Ah, sono lì Tip, sono lì No, sono già morti Roppa, sono già vassati Qua, qua, qua c'è un team Almeno qua ce n'è uno Comunque Qua erano questi due qua La casa, la casa, Andre La casa, Andre Un altro team 62 Ah, l'ho visto Quale casa? Questa, sta scappando Meglio a cane, oh Ma tutte di erano Dicca abbiamo lasciato un sacco di poste Qua tre, a tutti i posti Ma te li riusciano a te a noi? Ah, ascoltate Qua un altro team è finito Qui l'avevo fatto i due Quindi ho finito Ne mancano... Tre, da quattro Sono un team Medikit Unico medikit Unico medikit Eh, spai Ce l'ho già il medikit Io ho una pozzetta La pozzetta No, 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 no Non c'è Ma che lo fa? Perché fa fessare qua? Adesso Che se quelli sono in quattro Mi devono già fare Oh, questa non c'è Mette qua il bug Ah, non lo fa qua Viene una pozzetta Eh, tre, da quattro le medikit Eh, vedo dove sono Ah, c'è ancora uno di canta Hai un trampolino per caso? Sì, sì, sì Allora, mettilo qua Così magari Andiamo Sì, sì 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 Allora, piccola setta al dente Ah, sì Oh, aspetta Mi hai visti? Mi hai visti? No, aspetta Ci buttano giù Ci buttano giù Ci buttano giù Ah, sì Lo hai visto, ok Ma è da solo No, l'ho coltito No, l'ho coltito Hai sparrito? L'ho visto sparire, tipo Ah, è lì L'ho visto Pettano in casa Ok, l'ho visto Ok, l'ho visto Quattro, l'ho visto No, l'ho visto Sono qua Un po' viene coltito a Heads Ok, l'ho serrato Ok, l'ho serrato E' un po' di fuoco qua Sì Ho scoperto Dai 3, 2, 3 Ma perché non spara? Vai, vedo che ricara, aspetta Vabbè Ho l'ultimo No, l'ultimo o l'ultimo? C'è l'ultimo Mamma mia Mi hai fatto spavare la faccia Puttana Mi hai paura Facciamo Avete i cecchini voi No No, non spara Non spara che muordo Abbiamo 4 colpi, ragazzi Oh Vabbè Vado a prendere la cecchina Vado a prenderla Vado a prenderla Vado a prenderla Ccchino Vado a prenderla Ccchino Vado a prenderla Vado a prenderla Vado a prenderla Qua ce n'è uno Vado a prenderla qua Io no, non ce ne ho una media Nello Gare uno usa due No, questo troppo lo prende Prende Vado a prenderla 52 allora facciamo i nostri ce l'hai il cecchino la dire quella lì tra 50 aglio devo ricaricare i cecchini perché basta se il pulso tutti via cazzo dentro la casa non ce l'ho anche sotto e ce l'ho io non ammazzarlo metto la trappola aspetta allora dov'è? cattare di cecchino ma vuoi ballare cazzo? ma che cazzo c'è chi? sì, non so ballare bella, abbiamo fatto molto bene grazie a tutti grazie a tutti